E' ora di andare. E' ora di andare. E' ora di andare. Prepararsi a voltare a destra. E' ora di andare. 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 Tenersi a destra. E' ora di andare. Tenersi a destra. E' ora di andare. Andare dritto. E' ora di andare. E' ora di andare. E' ora di andare. E' ora di andare. Andare dritto. Voltare a destra. E' ora di andare. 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 Tenersi a destra. E' ora di andare. Andare dritto. E' ora di andare. Andare dritto. Tenersi a destra. e poi voltare. Voltare a sinistra. Voltare a sinistra. E' ora di andare. Andare. E' ora di andare. Andare dritto. E' ora di andare. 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 Voltare a destra. E' ora di andare. E' ora di andare. Tenersi a destra. Tenersi a destra. e poi voltare.